me lo aspettavo da uno stolto pagano e ah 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 Non mi lascerò sconfiggere Non mi lascerò sconfiggere Non mi lascerò sconfiggere Ti ho staccato la testa di Netto Lo amm... La tua arena è vuota Oh, pagano Guarda meglio Non vedi che sono circondato da ammiratrini? E non le deluderò Sfote l'alarma Entra nella mia arena E preparati all'ascolto Ah, ah Ah, ah Come ho? Ah, ah Ma certo, non basta Non me stupisci Ah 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 Eri nobile, ma stulto come una pecora. Lasciaci pregare in pace. Pregare non basterà, sorelle. Ahah, gli occhi non mi ingannano. Un nostro nemico! Niente attestramento, sorelle. Non c'è prova più valida di questa. Dio cielo! Sorelle, alle armi! Sgominiamo quest'azio di massaggio e ricacciamolo nell'inferno più profondo! Ahah, l'ho sottovalutato. Pensavo che voi pagani sapessero solo mulinare le armi come i bambini. Ahah! Prenditi! Carica! Non hai scato! Prenditi! Non solo puoi infangare il nome della mia famiglia, ma cerchi persino di estinguere la mia vita Carica! Per mia madre! Per i gloriosi Lillibon! Per i gloriosi! Se avessi avuto sostegno avrebbe potuto battermi I Lillibon si sono battuti e con onore sono caduti Per i gloriosi Lillibon! Per i gloriosi Lillibon!